Ciao a tutti ragazzi e bentornati da The Max Game 29. Qui siamo tornati su Amnesia The Dark Descent. Finalmente ragazzi, quinta parte ragazzi, vi porto di nuovo Amnesia, che visto che vi sta piacendo molto il gioco e per me mi fa piacere, ve lo riporto con un quinto episodio. Vedremo come andrà avanti la storia del nostro caro Daniel, vedremo come sarà la storia avanti di questo gioco. E niente, adesso si sta caricando. Perfetto. Continuiamo. Allora, nello scorso episodio avevamo incontrato il mostro d'acqua e anche il mostro, quello lì brutto, che ancora non sappiamo com'è il mostro, quello lì che abbiamo incontrato. E niente, continuiamo qui. Con questa bella muffa schifosa. Don't forget your bag, Daniel. I won't, Herbert. There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your survival. But it looks ridiculous. The shade will hurt much less than dying, I assure you. Ok, ho sentito una voce, ma non so... No! Ah, ma c'era la muffa lì. Ma baffambagno, mi sono preso un... Vi giuro che mi sono preso un infarto, Allora, vediamo cos'è che c'è. Allora, lì c'è studio, che avevamo già passato qui. Stanza degli ospiti. Dobbiamo andare a stanza degli ospiti. Scese dal letto e guardò fuori dalla finestra. Era completamente buio. Aspettò, diede un'occhiata al vecchio orologio. Aspettò un altro po'. Le 4 pensò è sufficiente. My journal is gone. What would they want with my journal? 2nd of July, 1839. I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition. About a week after my departure, Abdullah, one of the men traveling with us, returned from the desert. He was badly injured, as if maimed by a lion. The man rambled deliriously about the expedition being attacked by something horrible. The French quickly dispatched a search party to look for the expedition. After searching for days, they found the camp abandoned without any trace of Herbert or his men. Tomorrow, I'll retrieve the things they recovered from Herbert's tent at the customs house. I don't know what to make of it, but I'm worried for him. Ok. Qui mi sembra che abbiamo subito un flashback dove stava cercando qualcosa, ma non so che cosa. Mi sembra che la voce era Daniel, secondo me. No, si chiude. Andiamo qui. Andiamo in armadio. Nulla di utile. Daniel? What? Still having nightmares, I see. Yes, I can't shake them. They come every night. We'll put a stop to them. You'll see. Questo era un flashback dove Daniel ha 3rd of subito... July, 1839. Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. The nature of this text ranged from quick notes to colourful accounts of transpired events. I skimmed the pages, trying to figure out what might have happened. May 17th, the day I was trapped inside the orb chamber, Herbert dryly states, "Recovered Daniel after 1 hour of entrapment." This confused me greatly. I was suffocating within minutes. How could I have lasted an hour? I continued reading the peculiar text. Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground tomb, an effort which seems to have strained the minds of his men. Madness spread through the ranks, and Herbert had to take some extreme measures to continue. He finally visits the chamber himself, where he retrieves the orb to the surface. His account confuses me greatly. If he has the orb,
What are those pieces in my drawing room? Ok. Non so se ho capito bene, ma credo di no. Allora, vediamo un po'. L'olio ne abbiamo un po' abbastanza. Ma la porta è inceppata a causa di una serratura rotta. Ok, quindi dovremmo trovare un modo. Allora, aspetta. La serratura è rotta, troviamo un altro modo per aprire la porta nell'armadio della stanza degli ospiti. Va bene. Quindi non si può andare lì. Oh, una cegliarina, non me ne ero accorto. Questo non me l'ero accorto, aspetta. Palanchino. Ma un piede di Ma è un piede di porco. Si capisce? Ok, vai. The key. Please, let it be here. Vediamo un po' cos'è. Aspetta, c'era scritto qualcosa. Promemoria. Una chiave importante nascosta nella stanza degli ospiti. Vediamo. 4th of July, 1839. It's done. The orb is assembled. I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking and sweating, I retired to the drawing room with a cup of tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow I knew how it was supposed to be. I fetched the tar, which I had prepared to fix the pieces together, and without fault I joined them, producing the orb I remembered so clearly. The tar proved unnecessary. It was pushed out from the joining pieces as they merged on their own, with no adhesive. The ancient stone relic now rests on my table. Its immaculate surface and perfect shape could have been molded by a factory. This is all too strange. No! Avresti fatto meglio a trovare un posto dove nascondere. Non hai mezzi per difenderti. No, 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 no. Se n'è andato? Ok. Oh. Thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then. Chiave della sala macchine. Ok, andiamo. Siamo sul retro. Io l'anno scorso al libro dei re, cercando delle figure con 9 diversi re da tutta Europa, erano stati descritti come una sfera delle loro mani. Ok. Cos'è sta roba? Oh, ma cos'è? È un busto, che schifo. Per di più è anche pesante, direi. Guarda che schifo. You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum? It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before? Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama. Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Ok, era un flashback dove loro due, Daniel e Alexander, stavano nell'ascensore. Non sta funzionando. Vediamo. Trovo un modo per avviare il motore che alimenta l'ascensore. Quindi allora, sala macchine è inceppata. Vai, possiamo andare. Il professor Taylor fu il secondo morto a causa della sua dannata curiosità. Questo è stato corto. There's nothing left. Everything is gone. 5th of July, 1839. Today I went to the university looking for answers. I was able to sneak into Herbert's office and pick up an address book along with some relevant textbooks. Professor Taylor at the Faculty of History was very helpful, and I managed to approach the subject of the orbs. The most interesting aspect was the prevalent trace they had left in our culture. The mythic orbs may, in fact, have inspired the globus cruciger, which so many royal regalia holds to this day. In ancient times, the orbs were held by priests as a symbol of the sun and its power. As I was leaving, I overheard a disturbing conversation. Sir William Smith, the geologist, was killed last night. Less than a fortnight had passed since I'd asked for his expertise. I know it's silly, but I can't help feeling responsible somehow. Ok, mi sembra che è morto il professor Smith. No, scusa. Cos'è? Pressione. No, aspetta, qua ci andiamo. Allora, aspetta, secondo me devo fare qualcosa. Allora, proviamo così, questo. Il flusso è uniforme e stabile. E andiamo a vedere sotto. Allora, qua devo capire allora. Aspetta perché non vedo niente. Lo so. Allora. No, cosa prendi questo? Prendi quello. Questo. E poi quello blu. No, non funziona. Proviamo così. Qui. Tutte le sbarre sono a posto. Perfetto. Un'altra promemoria. Qui. 14th of July, 1839. I've read every book I can find on the subject. While rich in legend and hearsay, my knowledge is lack for the insight I crave. I've sent letters to many in Herbert's address book and received answers of varying importance. Today, I got one which differed greatly from the others. From a baron in Prussia. He said nothing about the quaint stories of priests in underground temples. He didn't even mention them. He simply wrote, I know. I can protect you. Come to Brennenburg Castle. Signed, Alexander. What am I to make of this? Protect me from what? Is someone after me? I looked up Brennenburg and traced it to the Prussian woods near the Baltic Sea. While being the least informative letter I've received, it causes me greatest distress and interest. As I write, my thoughts are drawn to my nightmares in which a most disturbing sound calls to me. A sound defying description. A voice from the void. The last few weeks have been awful, with so many sleepless nights dreading a repeat of those horrid dreams. Tomorrow, I shall visit my physician, Dr. Tate, in hope that he can provide me with sedatives to help me sleep. Ok, mi sembra che adesso Daniel sta avendo degli incubi da quel che ho sentito. Vediamo questo. Allora. Ah, no, niente. Allora, andiamo di sotto.
quanto lo abbiamo? Ne abbiamo poco, meglio non consumarlo. Nulla. Accendiamo una luce qui. Aspetta, dov'è? Qui? Non c'è niente nel bruciatore perché posso farlo accendere. Mancano delle ruote dentate da inserire. Vediamo se qui c'è qualcosa. Con delle gocce d'olio. Oh. E scacciaierino. Vediamo se c'è qualcosa. Mi sembra che su quel bruciatore ci devo piazzare questi. Vediamo. Uno. Due. Preso. Tre. Il bruciatore è pieno di carbone adesso. Attiviamolo. Ok, si sta alimentando. Qui vediamo. Aspetta. Il macchinario ha bisogno di più lavoro prima di funzionare. Ha bisogno di più lavoro. Vediamo. 17th of July, 1839. How has this escaped me? They're all dead. Limbs scattered, heads split down the middle, their skin flayed as if boiled. I feel like I'm falling into myself. What's happening? Sir William Smith, Professor Taylor, now Dr. Tate. Is it following me? How can it not be? It's the damn thing I brought from Africa. Something is after me. I have no choice but to trust the Baron. He better know what he claims. If he is wrong, I suspect he'll regret it as well. Ok. Sembra che sta iniziando ad avere degli incubi. Questo? Togliete. Questo che ci devo fare? Ah, ho capito. Secondo me devo trovare tutti i pezzi delle ruote per poi montarle nel montacarichi. No, che montacarichi. Nel macchinario. Capito. Allora, vediamo se c'è altro. Eccone uno. Prendiamolo. Facciamo così, facciamo veloce. Ok, manca il terzo e poi possiamo andarcene. Oh no. C'è un bambino che piange e non mi piace. Ok, abbiamo completato, ce l'abbiamo fatta. Andiamocene. No! No! Non me lo fa! No! No, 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 no! No, no, no! Corri, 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 corri! Aia! Aia, mi sta ammazzando, no, no, no! Veniamo a usare. Perché mi sono accorto? Oh no! Oh no! Via, via, veloce! Oh mamma. Sir William Smith era stato designato. Non c'era modo per lui di sapere che il ragazzo dell'altro giorno proiettasse un'ombra tanto terribile. Oh no! Come farò?
Odio bloccato, allora non si torna più indietro. Ansimava pesantemente, facendo che del suo meglio per trattenersi da gridare gravemente. L'ascensore si è bloccato? No, no, no. No, non volevo, scherzavo. Tolse il panno che proteggeva la sfera. Alexander si stese, la prese e la mise contro la luce. Coprila, disse. Tienila sempre coperta. Sono morto? Sono ancora intero. Ragazzi, sono ancora intero dopo una caduta di... Boh. Vabbè ragazzi, concludo qui questo episodio di Amnesia. Se volete il prossimo episodio commentate, lasciate un mi piace, iscrivetevi, condividete il video con i vostri amici. Noi ragazzi ci vediamo.